questo mare aperto, questi antichi approdi, questo lucentissimo rotolare delle onde che s'avventano giorno e notte ai piedi delle terre. Io, per caso o per destino, seduto ai limiti della sua immensità, vedo l'uomo e la sua assenza. Non dorme, ma adesso calmo ed imprendibile specchia la solitudine del cielo e delle sue profondità. Sembra chiedermi di me, della mia creaturale oscurità. Chiariscimi, sembra dirmi, perché mi ami, perché in me culli la tua anima. Spogliato d'ogni tua immaginifica significazione, ti tuffi senza malizia tra le mie braccia, libero d'ogni grumo di tormento, d'ogni traccia di lubricità e di carne. Scendi nel mio misericordioso grembo in cerca di una pace, di un futuro che potrebbe all'improvviso disserrarsi. Felicità non sembra, pure nel silenzio non si arresta il ronzio del tuo pensiero che insegue se medesimo e ti lambisce il cuore. Questa tua lunga sofferenza è crudeltà o misericordia? La tua vita, che scorre sommessamente, non sarà mai simile al canto delle mie acque celesti né al grido feroce delle mie onde. Vorrei rispondergli. Non so, non ho mai compreso l'ansito che ti tiene sveglio, quel tuo eterno ricominciamento che non ha meta se non te stesso, tuo fratello implacabile.